e sono come scorciatoie del corpo e dell'anima, come le cosce e i polpacci, tesi allo sforzo del piacere come nervi e corde che si fanno frasi come stasi, immobili sull'acrobazia della vita come parole sospese nel vortice della materia, come un abisso in cui precipiti e vedi infine le tue gambe, le braccia, la traccia del pensiero. Quando sono andato la prima volta da Ernesto, era il 1990, lui più che altro era stupito che ci fosse qualcuno che lo andava a trovare parlando della sua poesia. E allora era tutto contento a San Pelayo e mi ha portato in giro per tutto questo parco bellissimo che adesso è perduto praticamente, dove lui tirava dentro delle pietre. Ernesto era un po' strano per queste cose qua, aveva dei pietroni enormi e mi ha detto da dove provenivano tutte queste pietre e poi io ero emozionatissimo perché mi piaceva moltissimo la poesia che faceva. Allora lui ha tirato fuori questo libretto, proprio questa copia, e me l'ha data. Questo libretto si chiama Cembalo Scrivano, è l'unico esemplare al mondo di poesia visiva in dialetto, che è una cosa che poteva fare solo Ernesto, e mi ha letto la poesia che adesso vi leggo, che viene da Tavola Vocalica e che si chiama Genesi e che è anche, capirete adesso perché, l'unica poesia in dialetto veneto che io possa permettermi di recitare, vista il mio accento spiccatamente partenopeo. Genesi. Erezion. Congiunzion. Orgasmo. Oh. Doge. Parto. Questa era la Genesi per Ernesto Calzavara. E restiamo a parlare. Restiamo a parlare d'amore. Io poi sull'amore ho delle idee strane. Io penso che l'amore abbia a che vedere con il cibo. Penso che l'amore sia un banchetto squisito, sia pure magari a volte servito in piccole cucine, perché in amore, pensateci, in amore si mangiano vite, si mangiano destini, si mangiano sentimenti, si mangiano rabbie, si mangiano tenerezze, si mangiano corpi, si mangiano occhi, si mangiano lingue, si mangiano desideri, si mangiano sessi, si mangiano sogni. Però a volte accade qualcosa di strano, perché noi non siamo sempre all'altezza dei sentimenti che proviamo. E quando accade questo, allora l'amore inizia a mangiare se stesso. Ed è allora che l'amore diventa una piccola cucina cannibale. Ho bisogno di una scorciatoia lenta e di una vita che mi menta, dove si senta il suono spento d'ogni sentimento. Io ho bisogno di un sogno lasciato indietro, di trovare un metro alla menzogna, di sfuggire alla gogna. Ho bisogno di silenzio, d'assenzio e mugugno. Ho bisogno di tatto, d'olfatto, di dare di matto, sfuggire allo scacco. Ho bisogno di occhi e polpastrelli, di lingua, di narici, di mitragliatrici, di un gorgo sordo che inghiotta il futuro, di una vena, delle tue radici. Strappami le pupille e masticale con tenerezza, assapora il gusto amaro dello sparo e la polvere
occhio sparso sulle emozioni, tagliami la lingua e brucia la punta, fino a che il fumo non si fa incenso, fino a trovare un senso. Se ancora esisto, e per nutrirti, per stupirti, per sfuggirti e per tradirti, metterti spalle al muro, all'angolo e chiederti di arrenderti al segno ambiguo che ci separa, all'aria rara che sta tra noi e ci unisce in un soffio, al vuoto d'ogni nostro moto. Se ancora esisto, per dirti per favore continua a stupirti, per dirti bada che amore non fa rima con cuore ma con il rombo del dolore, con i muscoli strappati che carezzi a sera, con l'unica cosa vera, sangue versato che fa primavera. Divaricami le gambe e staccale dal tronco, smonta le ginocchia, svuotale di liquidi e parole, asciugale al fuoto lento del dubbio, affonda l'accetta alle natiche con un colpo secco e netto, dividimi, fammi a pezzi, divorami. Se ancora esisto, e per dirti di non credere una sola parola, di affilare lo sguardo come lama puntata alla gola, di continuare a credere che anche il tacchino vola, anche a costo di restare sola, anche a costo di essere tu a dire l'ultima parola. Se ancora esisto, e per l'acrobazia che mai non sazia, per quest'ultima carezza, un attimo prima del respiro affannato che mi spezza, e per leccarti le mani con dolcezza, per bere il tuo sale, asciugarti il male, per amore o per quel che vale. Tagliami le orecchie con cura e ricucile ai lati delle labbra e le palpebre, i polpastrelli, applicali alla lingua con spilli e virgole e punti, là dove batte, là dove il dente duole e pulsa in grumi di dignità, il ritmo del dolore, l'accento della libertà. Io ho bisogno di dimenticare il futuro, ho bisogno di immaginare il passato, ho bisogno di fiato caldo sul collo, di minacce, di ricatti, di violenza, di una lenza avvelenata. Ho bisogno di un'unica durata, liscia come uno specchio, come il ghiaccio che il filo dei pattini fende, come fosse il taglio di una storia comune, un percorso, un morso di vita che stride di lame e uccide. Io ho bisogno di pelle ed olfatto, ma tu guardami senza toccarmi, e ora rubami la vita con destrezza, amore mio, e poi spegnimi con dolcezza, rubami la vita con destrezza, amore mio, e poi spegnimi con dolcezza. Grazie.